Il turbo è una meccanica cruciale in Xenoblade Cross, tanto complessa da apprendere quanto soddisfacente da utilizzare, che oltre ad essere fortemente consigliata per la storia è obbligatoria per i Tyrants, i mostri più potenti del gioco. La funzionalità si sblocca al termine del capitolo 5, rivoluzionando il combat system e permettendo all'utente di sperimentare le varie combinazioni legate ai colori delle tecniche. In questo video spiegherò nella maniera più semplice possibile i principi alla base della modalità turbo, dalle nozioni standard fino ad arrivare alle strategie avanzate per innescarlo all'infinito. Fortunatamente, anche se si tratta di una meccanica connessa alla storia, si può lo stesso parlarne senza fare spoiler, quindi se non siete ancora arrivati a quel punto del gioco potete lo stesso procedere alla visione tranquillamente. Ma prima di attivare la modalità turbo, se trovate utili guide del genere, potete supportarmi lasciando un bel mi piace e se siete nuovi iscrivendovi al canale ed attivando la campanella delle notifiche per non perdervi i prossimi video. Dopo il capitolo 5, una volta accumulati 3000 punti tensione ottenibili principalmente dagli autoattacchi, premendo al centro della gamma tecniche l'icona degli ingranaggi si entrerà nella modalità turbo, che nella Definitive Edition alla sua prima attivazione emetterà un'onda d'urto che infliggerà danni a tutti i nemici circostanti in maniera direttamente proporzionale al potenziale, una delle statistiche dei personaggi. L'utilizzo del turbo sarà fondamentale nel gioco in quanto garantirà effetti esclusivi. L'indicatore di ricarica secondario avanzerà indipendentemente dall'arma equipaggiata. Si sbloccherà l'indicatore di ricarica terziario che riempito permetterà di aumentare ancora di più gli effetti delle tecniche e si attiveranno vari bonus secondari tra cui l'incremento dei danni inflitti, una maggior velocità di ricarica delle tecniche e una diminuzione delle resistenze del nemico. Importante sottolineare che se si rinfodera l'arma o si entra in acqua, la modalità in questione avrà termine immediatamente. Durante il turbo apparirà un'icona circolare che avrà tre caratteristiche: il colore, il timer e il contatore. Il colore dipenderà da quello della precedente tecnica utilizzata e determinerà gli effetti bonus. La velocità di ricarica delle tecniche sarà sempre attiva, mentre l'aumento del danno inflitto e la diminuzione delle resistenze si attiveranno solamente se il colore è giallo, arancione o viola. In altri termini, questi effetti non saranno presenti quando si utilizzeranno tecniche di colore verde o blu. Per quanto riguarda il timer, esso indicherà il tempo prima del termine della modalità turbo, momento che sarà facilmente percepibile poiché la musica inizierà a diminuire gradualmente. Il contatore è invece il numero al centro e sale di 1 ogni volta che viene inflitto un colpo, quindi le tecniche multi-hit o ad area lo faranno salire più velocemente. Il valore può arrivare fino ad un massimo di 100 e più aumenta più saranno intensi gli effetti bonus. Inoltre l'utilizzo di una tecnica durante la modalità turbo innescherà vari effetti in base alla tipologia della stessa. Il primo sarà semplicemente basato sul colore specifico di quella particolare tecnica. Il secondo sarà un effetto che deriva dalla concatenazione del colore della tecnica utilizzata a quello della precedente. Nella versione originale per Wii U al momento dell'attivazione il turbo non aveva colore fino a che non veniva eseguita una qualsiasi tecnica, ma si riceveva comunque il bonus di velocità ricarica e il contatore poteva aumentare ugualmente se prima del turbo era stato innescato un riflesso, un impatto o un danno nel tempo. In quel caso il contatore saliva ad ogni tick fino al momento dell'utilizzo di una tecnica, mentre nella Definitive Edition appena attivato il turbo esso assumerà il colore blu per via della nuova meccanica dell'esplosione d'aura che infligge danni basati sul potenziale. Dopo il suo avvio si potranno eseguire le tecniche che presenteranno vari colori i quali ne descrivono gli effetti nella modalità turbo.
In totale ci sono 5 colori che determinano le categorie in cui le tecniche possono essere suddivise. Il giallo indicherà le tecniche a distanza, l'arancione quelle da mischia, il verde i buff, il viola i malus e il blu le aure. Di questi 5 colori solo 3 applicano dei bonus diretti sul turbo, il verde, il blu e il viola. Infatti le tecniche gialle e arancioni non avranno effetti esclusivi e seguono la regola generica di incrementare il contatore del numero di colpi inflitti moltiplicato per i nemici totali attaccati. E se il buff riguarda tutto il gruppo, come ad esempio manto gravitazionale della classe stratega superiore, l'incremento sarà moltiplicato per ogni membro del party che lo riceverà. Le tecniche verdi estenderanno la durata del turbo di una quantità di secondi pari a 0.05 volte il contatore. Ne consegue che se il valore del turbo sarà 10, utilizzando un buff, quindi una tecnica di colore verde, la durata aumenterà di mezzo secondo. Mentre con il contatore al limite massimo di 100, lo stesso tipo di tecnica estenderà la durata di 5 secondi. Discorso simile per le tecniche blu, con l'unica differenza che l'aumento in secondi sarà pari al doppio, non più 0.05 volte il contatore, ma ben 0.1, il che significa che utilizzando un'aura, quindi una tecnica di colore blu, quando il valore del turbo sarà 10, la durata sarà estesa di un secondo completo, mentre con il contatore a 100 l'aumento sarà di ben 10 secondi. Le tecniche viola hanno invece un effetto differente. Esse faranno guadagnare una quantità di punti tensione pari al valore del turbo moltiplicato per 10. Ciò implica che utilizzando un malus, ossia una tecnica di colore viola, quando il contatore sarà a 10, si guadagneranno 100 punti tensione, mentre con il turbo al massimo se ne otterranno ben 1000. In sintesi, tutte le tecniche verdi, blu e viola applicano al momento dell'utilizzo dei bonus diretti, indipendentemente dalle precedenti tecniche utilizzate. Ma oltre all'effetto primario legato esclusivamente al colore, esistono anche bonus secondari che dipendono da specifiche combinazioni di colori. Se gli effetti base delle tecniche verdi, blu e viola agiscono in maniera autonoma dal colore delle tecniche utilizzate in precedenza, esistono anche effetti secondari innescati dalla concatenazione dei colori. Quasi ogni serie conferirà uno specifico bonus in aggiunta agli effetti propri del turbo. Ce n'è solo una che è meglio evitare in quanto non fornisce alcun vantaggio. La combinazione da non eseguire se possibile è quella che vede una tecnica da mischia, ossia arancione, seguita da una distanza, cioè gialla, e viceversa. Infatti in tal caso non solo il contatore non aumenterà, ma non si riceverà neanche il bonus di danno del turbo. Ed essa è quindi l'unica serie di colori nel gioco che non fornisce un'utilità pratica. La combo più comune è passare da una tecnica verde ad una gialla, arancione o viola, che concede un bonus all'incremento del contatore turbo. Se in condizioni normali aumenta di una ad ogni colpo, con l'effetto della concatenazione tale quantità raddoppierà. Quindi utilizzando ad esempio catapulta laterale, che è una tecnica gialla da 6 colpi, dopo una di colore verde, il contatore anziché di 6 aumenterà di 12. Nella Definitive Edition si può ottenere lo stesso effetto anche passando ad una tecnica verde o blu. Quindi una volta averne utilizzata una verde, si riceverà il bonus in automatico non appena la si farà seguire da una tecnica di qualsiasi colore. Se si vuole puntare sull'attacco è utile collegare a una tecnica viola una gialla o arancione. In questo modo aumenterà del 50% il danno inflitto alle parti del corpo. E nella Definitive Edition l'effetto è concesso anche collegando tecniche verdi, viola o blu. Di conseguenza, dopo averne eseguita una viola, qualsiasi tecnica successiva beneficerà del potenziamento. Un'altra serie di colori si innesca passando da una tecnica blu a una verde e l'effetto risultante sarà un recupero del 10% dei punti vita, molto utile quando si sta per finire KO in seguito ad un potente attacco nemico. Se invece dopo la tecnica blu al posto di una verde se ne utilizza una viola, si aumenterà la durata dei malus del 25%, effetto importante in specifiche build basate sull'indebolimento del nemico. Infine ci sono gli effetti di utilità, che sono gli unici che si attivano con una combinazione di 3 colori al posto dei classici 2. Collegando 3 tecniche di colore arancione si otterrà un aumento del 10% dell'esperienza e continuando la catena si
si incrementerà l'effetto fino ad un massimo del 200%. Similmente, concatenando 3 tecniche di colore giallo si riceverà un bonus del 10% ai punti classe e prolungando la combo si aumenterà anche in questo caso l'effetto al 200%, che è un'ottima strategia per padroneggiare velocemente le varie classi. Infine va notato che la guida visiva in alto a destra indica solo le catene per aumentare il contatore, quindi non si riferisce alle serie di colori che danno vantaggi. Esse sono solo le combinazioni che non precludono gli effetti base del turbo, quindi tutte ad eccezione di quelle che vedono susseguirsi il giallo e l'arancione e viceversa. Il che significa che anche se è possibile concatenare ogni colore, non tutte le serie forniscono dei bonus. Si può ad esempio partire da una tecnica gialla, proseguire con una blu e poi terminare la catena con un'altra di colore giallo, ma in tutto il processo non si otterrà alcun beneficio in battaglia. Le uniche concatenazioni che conferiscono effetti esclusivi sono le 6 appena discusse, visibili nella sezione della guida combo colori in basso. Se il turbo offre già bonus notevoli, si possono ottenere vantaggi ancora più efficaci quando anche i membri del gruppo lo innescano insieme al protagonista. Infatti anche i compagni, una volta accumulati 3000 punti tensione, possono attivarlo garantendo ulteriori effetti bonus. Con un altro membro del party modalità turbo si aumenterà del 50% la probabilità di attivazione degli urli del guerriero. Con altri 2 compagni invece si otterranno 50 punti tensione per ogni colpo inflitto. Se infine tutti i 3 membri della squadra attivano il turbo, allora si otterranno i massimi benefici. Si riceverà infatti un buff speciale chiamato corazza temprata, che oltre a dimezzare tutti i danni subiti, garantirà immunità a tutti i malus di movimento, come sbilanciamento, atterramento, respingimento, lancio e sorpresa. Se durante la modalità turbo si hanno a disposizione almeno 3000 punti tensione, si può premere nuovamente il relativo tasto per prolungarne la durata. Questo è quel che viene conosciuto come turbo infinito. Essa è la principale tecnica che si userà nel gioco per le fasi finali e per l'abbattimento dei mostri più potenti, che consiste nel concatenare ripetutamente il turbo, quindi innescando nuovamente tale modalità prima che il tempo sia scaduto. L'obiettivo è raggiungere quanto prima i 3000 punti tensione richiesti per la riattivazione del turbo. Una volta che il contatore è salito, non sarà molto difficile riuscire nell'impresa, in quanto le tecniche viola aumentano i punti tensione in maniera direttamente proporzionale ad esso. La fase critica si avrà invece all'inizio, quando si dovrà incrementare il contatore il più velocemente possibile. Nella Definitive Edition si può raggiungere l'obiettivo molto facilmente grazie alla ricarica veloce delle tecniche che si attiva col tasto Y, ma si può ottenere lo stesso risultato anche grazie agli effetti aggiuntivi dell'equipaggiamento o ai potenziatori, come ad esempio tecniche aumento PT che a livello 20 farà recuperare ben 200 punti tensione ad ogni tecnica utilizzata, contatore turbo up che a livello massimo aumenta di 20 il valore ad ogni sua attivazione, o prolunga turbo che ne può estendere la durata fino a 25 secondi. Un'altra semplice strategia per innescare il turbo infinito è trarre vantaggio dalle relative abilità, come contatore fantasma della classe Giaguaro Corazzato che aumenta il valore del turbo fino ad un massimo di 12 ad ogni attivazione, ed efferatezza prolungata di Vipera Alata che incrementa la durata del turbo da 5 fino ad un massimo di 10 secondi. Il passo finale consiste nel selezionare per ogni colore le tecniche più utili da combinare con tale abilità. La classe Giaguaro Corazzato dà accesso a 2 tecniche verdi indispensabili: spettro furtivo che permette di evitare gli attacchi e sacrificio di sangue che aumenta di 1000 i punti tensione, 2 di colore giallo molto utili, catapulta laterale e raffica impetuosa che infliggendo rispettivamente 6 e 5 colpi contribuiscono ad aumentare il contatore del turbo, e infine una viola molto potente, colpo laterale, che ha doppia hit. Non è necessario avere tali tecniche sbloccate già al termine del capitolo 5, in quanto si potranno utilizzare semplicemente giocando nei panni di Elma. Una volta attivato il turbo, che partirà già a 12 grazie all'abilità contatore fantasma, si può usare sacrificio di sangue per ottenere
ottenere 1000 punti tensione e ricevere il bonus della combinazione verde e giallo che farà incrementare del doppio il contatore selezionando la tecnica catapulta laterale. In tal modo anziché di 6 aumenterà di 12. Subito dopo va selezionata l'altra tecnica verde, illusione spettrale, che garantisce evasione ai colpi, seguita da raffica impetuosa da 5 hit per aumentare il contatore di 10 grazie al bonus. Ed eseguendo per 3 volte la tecnica viola colpo laterale che aumenti i punti tensione in maniera direttamente proporzionale al contatore, si raggiungerà facilmente la soglia dei 3000. Ma prima di riattivare il turbo è vantaggioso continuare a far salire i moltiplicatori ripetendo nuovamente il procedimento, quindi sacrificio di sangue abbinato a catapulta laterale e illusione spettrale in combinazione con raffica impetuosa. Grazie a colpo laterale si arriverà ai 3000 punti tensione necessari per innescare il turbo e con il timer e il contatore a valori elevati sarà facilissimo concatenarlo all'infinito ottenendo i massimi vantaggi contro i nemici più potenti. Il turbo rappresenta una meccanica profonda e stratificata che può essere attivata anche negli scale. Per farlo sarà necessario premere il tasto al centro della gamma tecniche con un costo di 3000 punti equipaggiamento, che sono l'equivalente dei punti tensione e si accumulano principalmente tramite gli autoattacchi durante il combattimento. Una volta attivati il turbo si avranno numerosi vantaggi. Innanzitutto il carburante non verrà più consumato e poi si riceveranno diversi bonus in base al tipo di scale utilizzato, tra cui incremento dell'attacco, riflessione dei danni, rigenerazione e aumento dell'evasione. La durata della modalità turbo negli scale varia da un minimo di 3 ad un massimo di 6 round. I primi 3 saranno sempre garantiti, la probabilità di estensione al quarto round è del 50%, mentre i round 5 e 6 hanno un tasso di attivazione base dello 0%. Tuttavia è possibile aumentare tali probabilità attraverso la modalità abitacolo, che in condizioni normali ha un tasso di innesco del 10% ogni volta che viene utilizzata una tecnica, ma la percentuale di accesso sale in modalità turbo al 30% nei round dispari e al 20% nei round pari, e la meccanica si riconosce immediatamente in quanto cambierà il punto di vista con la telecamera che si sposta all'interno dello scale e si otterranno vari vantaggi. Tutte le tecniche si ricaricheranno istantaneamente, lo scale sarà immune ai danni anche se potranno comunque essergli applicati malus, e se non è attivo il turbo si guadagneranno anche 500 punti equipaggiamento. Ad ogni innesco della modalità abitacolo si incrementa la probabilità base di estensione del turbo del 20%, quindi per massimizzare i benefici è fondamentale riuscire ad attivarla il più frequentemente possibile. A tale scopo il potenziatore turbo prolunga durata si rivela essenziale, in quanto aumenta la probabilità di estensione del round fino ad un massimo del 20%, il che significa che anche se non si entra mai in modalità abitacola a round 4, si avrà comunque un 20% garantito di proseguire con gli ultimi 2 round che senza il potenziatore avrebbero avuto una probabilità base dello 0%. Ciò consente di aumentare le possibilità di prolungare la durata complessiva del turbo, incrementando i benefici durante i combattimenti. Un'ultima informazione da considerare sulla modalità turbo riguarda i moltiplicatori dei bonus al valore massimo del contatore di 100. Per quanto concerne i cooldown, la ricarica delle tecniche partirà ad una velocità di per 2.5 e aumenterà di 0.025 per ogni incremento del contatore, il che vuol dire che arrivati a 100 la velocità aumenterà di un altro 2.5 per un totale di una ricarica 5 volte più veloce. Riguardo il moltiplicatore del danno, col turbo a 100 questo raggiungerà un valore di per 6, mentre la resistenza dei nemici, dal momento che diminuirà di 1 per ogni aumento al contatore, al valore massimo la loro resistenza ai malus scenderà di 100. Da ciò ne consegue che padroneggiare il turbo è fondamentale per proseguire nel gioco, in particolar modo nella sezione finale dell'avventura. Se avete domande non esitate a porle qui sotto nei commenti, sarò contento di chiarire ogni vostro dubbio. Per non perdervi invece gli aggiornamenti sull'universo Xeno potete seguirmi su tutti i miei social con i link in descrizione. In sovrimpressione vedete i miei ultimi contenuti più rilevanti, come la guida al combat system, all'installazione delle sonde e trucchi e consigli. In attesa del mio prossimo video, ciao e buon gaming a tutti!